è adorabile posso stare tranquilla? come? si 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, non vale la stella che fra poco toccherò, il mondo è mio. Fra mille diamanti volerò, con un po' di follia e di magia. Tra stelle e comete volerò, un corpo celeste sarò. Ma se questo è un bel sogno, non tornerò mai più, mai più laggiù. E' un mondo che appartiene a noi. Per me per te, non svanirò. Solo per noi, per te, per me. Per me per te, non svanirò. Per me per te, non svanirò.